E a dire addio è solo un urlo pieno di infinito, anche se sussurrato a voce rocca, giacché sempre un distacco sottintende. Nessuno può ridarci il già passato se non la sosta breve del ricordo. Beh, i ricordi non ce li potrà togliere nessuno, un po' come i sogni, nessuno te li potrà togliere.